Cerca Teleeuropa sul tuo Play Store o Apple Store e scarica la nostra app. Disponibile per tutti gli utenti Android e Apple. Ti aspettiamo. Scoperta una piantagione di canapa indiana a Cetraro, siamo nel Cosentino, l'operazione della Guardia di Finanza, la droga immessa sul mercato avrebbe fruttato circa 500.000 euro, vediamo. Guardate con quanta amorevolezza annaffia e si prende cura delle piante di marijuana, forse perché è consapevole del tesoretto che ha in custodia, che immesso sul mercato avrebbe fruttato ben €500.000. Peccato però che l'occhio vigile delle fiamme gialle cosentine ha rovinato i piani del coltivatore di Cetraro, che è finito in manette in esecuzione di un'ordinanza di custodia cautelare emessa dal GIP del Tribunale di Paola su richiesta del procuratore Pierpaolo Bruni e del sostituto Teresa Valeria Grieco. I finanzieri del Comando Provinciale di Cosenza, dopo aver percorso una serie di ripidi sentieri della costiera tirrenica facendosi largo fra rovi e fitta vegetazione, hanno scoperto una piantagione di circa 100 piante di canapa indiana, aventi un'altezza di oltre 2 metri e peso superiore a 40 kg, curate e coltivate in vasi, occultati all'interno di un canneto in una zona impervia del comune di Cetraro. Dopo vari appostamenti e indagini scattate immediatamente ed effettuate sotto la direzione della Procura di Paola, sono state ricostruite le attività illecite, individuata una persona di Cetraro, responsabile della coltivazione e custodia del tesoro illegale. Le perquisizioni hanno inoltre permesso di rinvenire e sottoporre a sequestro ulteriore sostanza stupefacente, ma anche tutto l'occorrente per innaffiare le piante di canapa indiana. Cerca Teleeuropa sul tuo Play Store o Apple Store e scarica la nostra app. Disponibile per tutti gli utenti Android e Apple. Ti aspettiamo.